Oh, che bel piedino, che attraffia! Di chi è questo piede? Allora ragazzi, bentornati con un'altra bella parte di Rising Storm 2 Vietnam Se vi piace questa parte spaccatela di like, non so che mappa ci spariamo oggi Io volevo fare la base di Anlao, però è piena Granatiere! Squadra Charlie, mettiamo per l'iniziale Ok, allora, sperando che la connessione non mi faccia scherzi, non ci sia lag, non ci sia niente Godiamoci una bella vittoria Ancora il proiettino non è becco per fortuna Me la tiro quando dico così Sai che non è neanche lontanamente pieno? Ma neanche per sbaglio Smoccate, smoccate, smoccate Io lancio qua dietro Se ce la facciamo a prendere sto buco di merda, magari Non ce la faremo mai Ce la faremo mai Dai, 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 che sono io, certo che lo prendiamo Oddio, sto qua l'ho fatto, mio Dio Ce l'abbiamo quasi fatta Non molliamo adesso Solo grazie a me Solo grazie a moi No, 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 no Oddio Bombardamento Ok, rimango qua così I miei si spawnano qua dentro Ecco, li hanno pure attento di cancellarlo Lo facciano spawnare qui Dai, dai così, dai così, cazzo Dove sono i Charlie? È arrivato uno là in fondo No, troppo lontano Sì, la situazione è una merda Da qui non riesco a beccare niente Ah, fanculo Che cosa mi ha ucciso? Chi mi ha ucciso? Cause di morte è ancora da accertare Non so neanche cosa mi ha ucciso Gesù Maria È caduto un aereo vicino a me Nulla da aggiungere Che, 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 che E no, come? Cioè, non ci posso credere No, mi sono perso il bombardamento Oh, benissimo Allora noi prendiamo B Fire support assist Bene Qui il napalm ha bruciato qualcuno Peccato che dovevo lanciarlo tipo mezz'ora fa Per fare kill Puttana tua Come cazzo è la situazione qua, eh Brutti bastardi Sì, come in quella casa di merda Qualcuno ci mette piede, eh Non lo so Non c'è un fumogero lì Dai, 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 dai Dai che prendiamo Dai che prendiamo anche questa Dai Dai Dai, cazzo Dai che ce la prendiamo Sto schifo Sto spavendo le finestre Perché questo Ficcato una bella granata dentro le finestre E via Dai, dai, dai Oh, no A me, a me Capito, a me Stavamo prendendo anche B Scusate amici Mi sono beccato io la granata Vediamocela sta B di merda Bravi I miei pupilli I miei pupilli Oddio, ho sentito L'ho preso Vaffanculo Charlie Gli ho preso due Con una granata Ecco perché vi dico che Non c'è granate Si è usato bene la gioia In tutto ciò Ho ucciso solo due persone Vorrei sapere lui dove sta sparando Oddio Raga c'è un nemico Pezzo di merda L'ho beccato Charlie Hai capito Hai capito i charlini Dove si ficcano Zigzagato Non vi beccheranno mai Guarda Fuck Ok, ok Ci sono, ci sono Ok Fra le armi di questo bellissimo Topolino Ci sono anche queste Granate Al fosforo bianco Toh Una ne ho in realtà Bel tiro di merda Forse l'ho preso però Con questo Adesso l'ho preso Oh Gesù Un missile mi ha lisciato No, non l'ho preso Ah, fanculo Vai Ho usato il mio Il mio tag Grande Bisogna che sono l'unico Che sta Mandando i tag Dove Guardate No, non è il mio Non mi ha dato i punti Vai, vai Spiggete Pushate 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 Eh, cazzo Ce ne erano pure lì sotto Eh, minchia Proprio in mezzo Stiamo finendo Cisù Siamo un po' troppo vicini Ma è bello Ok Capito In mezzo al bombardamento Chi se ne frega Ok, allora Facciamo così Facciamo un altro fumogeno AC47 Ci inficchiamo nel tunnel E andiamo a scovarli Con molta kelme Guardando in terra Soprattutto Questi stronzetti Piacciono le trappole Ah, munizioni Sì che le voglio Oh, merda Questo è morto Qui Non mi piace Ok, ok Sto per uscire dal tunnel Del divertimento Ah, no Vediamo di prendercela Questa delta di merda Cazzo L'hanno fatto saltare in aria Uno No, dove diavolo arriva Merda Non ne abbia capito Ecco, grande La delta di merda La prendiamo Oh, ragà Non riesco a arrivarci Le tunnel mi steccano Non riesco ad avvicinarmi No, pazzo di merda Ragazzi, tanto c'è qualcuno Di sotto Ecco, in culo Ecco Ucciso un amico Come cazzo è possibile Ok, non so come Siamo riusciti ad avanzare Io non l'ho aiutato per niente Porca trai Non ho ancora fatto cantare Questa bellissima Sessanta Grazie di merda Anche l'ho fatta cantare Eeeh Pushate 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 Oh, guarda Uno l'ho ucciso Sparando a cazzo Aspetta Aspetta Mi sto sparando Eh Avanziamo La gloria sarà nostra Compagni Qua però Eh Qua è un casino Bella cagata Come cazzo faccio A culo Scarica Sto schifo Oh merda Fuga Tunnel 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 Oh Gesù Grazie a me Siete vivi Stronzi Ma lui c'ha C'ha una granata al fosforo Vai Schiappaglielo in culo Falli cuocere Oddio Sporpa adesso vai Grande Guarda quest'altro Vai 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 Eeeh Oh merda Non so dove Mi piace come fuoco di copertura Mastarde Marca traia Perché anche se non lo becco Comunque Gli arriva Oh Fanculo Ecco Questo mi arriva Gli arriva tutti i proiettili E non mira bene Perché gli libera tutta la visuale Quindi non fa schifo Com'è tattica Dai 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 Spucciate Pushiate Ah Ah Mamma La bagassa Dove Ah è lì 60 metri Bene Forse ora Non c'è più Vai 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 Giù Uh Rimanete vivi Rimanete vivi Mandrillotti Mandrillotti Ma va Cosa si ma va Aspetta Cioè io andrei Lì là dietro Quindi Fa siamo fottuti Eh vai Altra granata Dove è finita Dio ti prego Oh si sono vivo Vai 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 Cristo Passato Aspetta Eh Se lanciano sul portale Vi fanno favore Non so cosa ho fatto Ma l'ho fatto Oh Gesù Chi ma quel C'è un Vietnamita Qua vicino Ho sentito Ho sentito Ho sentito Il rumore di Vietnamita L'ho sentito Era compiaciuto Che mi ha ferito Ho sentito Dang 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 La tua arma Non fa ruoli Non fa su Non fa ruoli Oddio La rega là sopra Non lo so L'ho visto Era lì dietro Non mi ha salvato Il culo Sto cazzo Di mitra Quando un miro Praticamente si attacca Ai muri Tipo Cioè attacca il bipode E te Di chi è il bombardamento No Nel nostro Due della mia squadra Solo morti Ricamente Merda Che tiro Il comandante Che chiede Dove per il Napa Which one Guarda Guarda la trappola No Amico Eh vabbè È andato È andato Perché volevo Disattivarla Non pensavo Ci mettesse il piede Cazzo Merda Ce l'hanno La precisione Di Vietnam Ma quanto ci impiega Si è clicciato Guardate Ah ecco Mi C'è Possibile Ma questa è una partita Combattuta Al massimo Stavo rimasti Con 133 Rinforzi 132 Però Allora Ne ho 120 Aspetta Non ho l'arma migliore Comunque È bello Potente Però Sono abituato Alla precisione Dell'M16 Vedi vedi Stiamo continuando A crepare Comune anche lui Quello Ok andiamo Col mezzo Amico Dai alzati È libero Due minuti Porca puttana Push Merda L'ho rischiata male Non rispondono Gli altri Qua se si muovono Merda Se Ok Porca puttana È raffianco a me Eh ciao Buonanotte Non ce la faremo mai Mancano 40 secondi Prendiamo 91 rinforzi Porca loc Merda Quasi Quasi Ford For the squad È bella Merda No ma Tanto l'ho perso Ho tentato il tutto per tutto Ormai è andata Guarda Zero secondi Via Buonanotte Ok ragazzi Invece a sto giro facciamo I nostri bellissimi Vietnamiti Proviamo questa classe Che non Non lo so come Stavolta quindi siamo in difesa Americani di merda Siamo lontanissimi Non posso con questa classe Per scavare i tunnel S'abbè stato utile scavare un tunnel Ula Americani di merda Merdoso americano Ci siamo Mi ha detto di difendere la posizione Difendete il riso Il riso va difeso a tutti i costi Giunta Qua arriva un americano Mangiatore di hamburger Cazzo non è l'automatico Cioè per una volta che mi serve l'automatico Non è l'automatico Guarda Scusa Arrivano ad acqua guarda Preso Americano Oh dio Americani Guardate Conta come sponchi questo No Dio L'ho andato proprio No vabbè Non appaiono lì No americano Giù Sto facendo più kill Con il Vietcon Guarda No vabbè Però per farvi vedere un pochettino anche il Vietcon Dai ci sta Oh Gesù Americano bastardo Americano Mi ha preso un americano alla gambina Troppo Fa un culo Che motivo ti prende la gamba e ti rallenta Quindi tipo non corri Americano di merda Ho acceso il mio amico a mangiarese Tutti Oddio Ho bloccato qua Due Fa Questa è tutta la grazia Aspetta Aspetta Ho ucciso un amico Ma che sfiga Ho ucciso un amico Facendo detonare Una trappola a filo Ma si può essere più sfigati? Mangiatori di hamburger Americano Aspetta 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 Mi mangiatori di hamburger Sono da questa parte Passo Bella trappola a filo qua Bravo Mi piace ciò che fai Bravi Americano Bravi Americani Oh merda Quanti li ho steccato? Due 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 Non ho ancora piazzato la trappola Però Oh no Poco amico Ma la puggi trappola Posso mettere No vedi qua non posso mettere Sono nella terra La prima terra Cemento no ovviamente Perché devo scavare Americano Americano Eh ma adesso Scout Reporting Che bello essere anche Da in Vietro Ah vabbè dai Divertente Di tre mele parte Solo che Ah no Però non ho ancora preso Ah fateci caso Stiamo respingendo La grande Vai Così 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 Dopo lo beccheremo uno No Ah l'ho visto Il mangiare Il mangiare Hamburger Ecco l'ho visto Ah l'ho preso E lui ha preso La mia coscetta Metterli a fianco a me L'ho sentito Ma non l'avevo vista Oh guardate cosa c'è di classe Il supper Oddio Che carmi Potenza Metto questo Fantastico Vediamola Ma cosa è un lanciagranate Questo No C'è parla C'è un lanciagranate Tipo C'è c'è una granata Nella canna Quindi credo Che si possa inserire E mamma La bagasse Ok procediamo Ma proviamo questo Cacchio di fucile Vediamo se merita Magari fa schifo Scout Report in Oh bello Oddio Pensavo adesso Già morto Pensavo fosse a leva Scout Reporting Grazie Giuda Guardate quello Oh guarda Aspetta Quello mi sottotiro Ma che altra è il mio Non ne ho altre Cazzo Finalmente Guardate Ah che figata Che figata E Possiamo lanciare le granate Devo provare Sta roba Aspetta Che Pregante Sarebbe L'alternativa All'M79 No Ma Che cazzo Funziona Sta roba Tipo Mortaio Ma che figata E Tipo Mortaio Madonna Che figata Ma è difficile Come cazzo Fai a mirare bene Cioè Un po' a caso Sono Impossibile Beccarlo Cazzo Fa Beccarlo Oddio L'ho ucciso Una Ma che figata Non ne ho più però Si torna a spalare normalmente Merda È stato divertente Ne ho ucciso un'altra Mi pare È stato divertente Ok Fortuna che nelle mie stesse trappole Non posso inciampare Comunque Degli amici Oddio L'ho per beccare in testa L'amico C'ho questa classe Cosa è Fugas Fugas Mine Ma non so che Non ho mai provato Mai vista In realtà Ok Lì c'è una Come funzionerebbe Sta trappola Tipo Ci mette il piede sopra Esplode Tipo Roba incendiaria Forse Non so Sono nuovo Queste cose Oh Merda Oh L'abbiamo rischiato Minchia Lo squadrone T'ho preso Strazzo Voleva Il mio riso Se si mette la mina qua Dov'è qualcuno Ci mette il piede No no Una Una Andiamo Andiamo Perché solitamente Fanno l'angolo Ed entrano C'è capito Fanno l'angolo Attaccati al muro E magari ci mettono il piedino Qui lo so Scopriremo Solo Vivendo Pezzo di merda Oddio Dai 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 Mi appresevo bene Il busto Tocca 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 Qua la posso mettere la mina Tocca qua Se vogliono farmi la sorpresina Se ne ritroverò No L'ho preso No Però non è scattata la mia E' quella a filo L'è scattata Tutto che ci frega C'abbiamo I tempi di vita Di un moscirino Della frutta No Non l'ho ucciso C'è Ha messo il piede sulla mina E non è morto Ma come cazzo Ma non ci lecca Ah Da Ah io mi ha preso Bastardo Mi ha preso il pannolone Dai Dio mio Stiamo vincendo e perdendo In realtà stiamo perdendo Però non ho ancora preso Ah perché non è ancora finita La partita per loro Pezzo di merda Ok siamo di nuovo In prima linea Sporafacciono un tunnel Per collegarci Più velocemente qua Oh Che bel piedino Ah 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 Cattrofia Di chi è questo piede Eh Capitale Eh la guerra Cosa brutta Bufa ma Oh merda Napoli Mi arriva No Tocca giunga eh C'è bisogno Del mio lanci a granate Bisogna Del mio lanci a granate Faccio vedere io Dove accade? Ma se è giusto dietro È preciso il tiro Aspetta Qualcuno lo beccherò Prima o poi forse Oh si uno l'ho beccato Tipo mortaio mobile Ok Finito i colpi Americano Anan americano Dove sono gli americani? Non vedo Si ricomincia Secondo me c'è qualcuno qua Oh è troppo lontana Ah fa una traiettoria così precisa Ok Aspetta Io Stavo non uccisevo nessuno Ho ucciso un amico Vabbè Conta come kill Caputana Preso Americani Aiuto Bombardamento di nuovo Quanti ne hanno? Rpg Cioè l'hanno sempre usato contro di me l'rpg Ora è il momento di usarlo noi contro gli altri La doppia scama è non lascia scampo E neanche anagosta Però noi abbiamo il 68 rinforzi Quindi questa partita finirà molto male Ma ci siamo divertiti tanto Finchia Andiamo Non ha ucciso nessuno Andiamoci E dai Ma l'ho beccato uno Scout Report in Aspetta eh Che lo piallo Se lo qualcuno qua Ecco Ho battuto il jet Ciao Niente bombardamento Aspetta che tanto arrivo anche da qua eh Guarda quel bastardo Aspetta L'ho beccato però uno Siamo arrivati con 8 rinforzi Minchia Appena nato Ah il nemico che non è rinforzi Ma che cazzo Ma sono un idiota Perché sono talmente abituato a giocare con gli americani Che guardo sempre il celeste Cioè Ah dimenticandomi ovviamente Il celeste equivale anche alla nostra squadra Quindi sì Abbiamo vinto Pezzo di una merda Perché qua dove c'è uno stronzo che stava puntando tutti Eh Preso L'ho ribaltato Ora Scroo da un film di colpi Americani I vostri hamburger sono nostri Sono nostri i vostri hamburgerini Vinto I vostri hamburger sono sicuri No I vostri hamburger sono sicuri No È solo divertimento ragazzi Mi è piaciuta questa parte Spaccati di dive che me ne farò vedere un'altra Oggi Oggi purtroppo niente Devo dire il simulator Perché devono ancora appacciarlo Quindi sto aspettando la patch E noi ci vediamo con la prossima parte Ciao a tutti Ciao a tutti